Perché qualcuno dice che gli italiani non devono esserci più. No, noi siamo qui! E su questo libro c'è anche la foto di mio padre, che conoscerete tutti, che ha iniziato con una grande storia, 9 figli, e la storia siamo noi. L'hanno sentito, che bello! Perché la storia viene da noi e ritorna, è il ciclo della vita. La vita è bella, anche se siano momenti sempre particolari. Vorrei qui sul palco, la prima cosa, facciamo un grandissimo urlo e un apprezzamento per il suo cammino, per la persona per cui oggi siamo qui tutti presenti, per il sindaco Rosario Caruso. Un grandissimo applauso e un grande urlo. Forte! Forte! Ho qui il piacere di avere con noi lo scrittore Bruno Mancini. Siamo stati insieme all'Expo di Milano per il Booking City. Abbiamo rappresentato l'isola di Ischia e con una promessa stasera. Parlavo poc'anzi con il predecessore del dottor Caruso, del sindaco, con Cesare. Se abbiamo la possibilità, dedicheremo una bella pagina al comune di Serrara nell'antologia poetica, un premio internazionale di poesie. E io adesso ve ne leggo una. Questo grazie allo scrittore Bruno Mancini e poi a tutti, alla mia compagna Patrizia, perché le donne lavorano in silenzio con gli uomini. Un applauso a queste donne! Questo è tutto l'applauso alle donne, allora no, siete proprio male. State. Più forte! Poi ve la lascio tutta. Ah, eccola qua. Sentite quanto è bella, perché specialmente mai come oggi ci sono dei momenti particolari in cui le generazioni di una vita, i nostri avi, hanno fatto, costruito con una grande promessa. Stiamo sempre con voi, anche quando non ci siamo, però noi dobbiamo non solo avere l'opportunità, ma avere la caparbietà, come il mio amico, oserei proprio amico con la maiuscola, Bruno Mancini, caparbio, lui ha detto: io vado avanti. Perché la vita è una, non sono due.
lui sarebbe capace di camminare sull'acqua, però io devo andare avanti. Quella deve essere la nostra convinzione, non di scappare di fronte alle prime difficoltà, assolutamente. C'è una poesia bellissima, si chiama Inaspettatamente l'amore, la voglio dedicare proprio a te, perché nei momenti difficili della vita vediamo quando tutto è così triste e ci abbandona, vediamo un grande arcobaleno che ci coinvolge e ci stravolge. A volte dalla mano della guerra, serva del potere, spinto dalla sete di vendetta e giustizia, questo pianeta gemina e sanguina, separando mani, volti e sguardi, sempre più indifferenti gli uni agli altri. Quando si è sul punto di non farcela, quando l'orizzonte si oscura e il cielo sembra frantumarsi come cristallo, precipitando a terra in mille schegge di follia, d'improvviso l'arcobaleno a segnare una via per e l'arcobaleno dell'amore che inaspettato in qualsiasi stagione della vita arricchisce e trasforma cuori, armi, pensieri, unendo le diversità, accorciando le distanze tra i popoli e le nazioni per accogliere l'altro che ci viene incontro dal fondo di una strada sconosciuta da percorrere insieme. Os. Grazie a tutti e buona serata e un grandissimo in bocca al lupo al signor. Quando tu mi vuoi bene, io mi attacco a sto bene e mi trovo più a me. Giuro che tu non sei più niente, ma giuri inutilmente con madrasse più. Si cerca scusa a gente che hai ferma e non sei tu. Corre niente, non tiene niente più. E mora ogni momento, te somma e non sei tu. Pure in the sun, ma fai schiavo.
ti chiamo volena, quando tu mi vuoi bene, ti mi attacca sto bene, non lo va. Che a te, passione eterna mia. Bella, sì, bella sulla mente, ma rindo cuore niente, non tiene niente più. E moro ogni momento, te sono e non sei tu. Pur in te suona, ma fai schiave te. Valena, ti chiamo Valena, quando tu non lo fai, ti mi attacca sto bene e non trova. Passione